buongiorno buongiorno a tutti ragazzi buongiorno ciao benvenuti alla live mattutina dedicata a fort ma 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 stardo è questo Cazzo del bioport Va bene Va bene, va bene, va bene Erano le prime due Stavo dormendo Va bene, va bene Ok, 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 ok Ok, ok, ok Ma questo? Ma questo? Non valeva Non valeva Non valeva Ma questo? Sgar, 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 sgar Mi sale il Cristo La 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 Chiuderone Ma se scendi nella casa di Lande E non c'è il pompa Bisogna Tirare qualche cosa Non si può fare Dai che andiamo Bravo Ovvio Sì, ovvio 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 Sono entrato troppo cazzuto Poi c'è sta cazzo di zanzara Camino per cazzo Dove sei? Sono entrato troppo cattivo Eh, sono entrato troppo Non si entra così raga Non si può È normale Me la sono meritata Non si può entrare così Va figa Voglio vederti te giocare E si appoggia E si appoggia E si appoggia Che situazione di merda Goal Waah Sera Fai Aia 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 Salveu! Pum! Eh cos'è? Pum! Ma dai! What? What the fuck? Ua sa la far cazzal! La sa la far cazzal! Andiamo? Eh ma ti vengo a prendere, non ti preoccupare. E qua? Chezza non ero poppa! Non ero poppa! Vabbè sarei morto dal robot comunque. la scrolla la scrolla sei proprio uno shooter con la faccia da pirla sei proprio uno shooter che vabbè sarei morto raga sarei morto è perché c'è il brutto c'era il brutto io santo ma questo gg cazzo ho panicato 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 è colpa mia è colpa mia ma mio caro gg coppia è coppia ragazzi la colpa la colpa è ovviamente mia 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 santo dio del merda babba fanculo che merda di giocato che merda di nabbo che sono raga che ha perché c'è sto cazzo di shield che torna su figa che nabbo di merda che sono raga giocata malissimo giocata malissimo malissimo diciamo adesso non ecco cioè ecco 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 eccco ecco ecco Grazie a tutti